Ciao a tutti ragazzi e bentornati sul nostro canale. Io sono Anita e come sempre questo è Curiosando Lanzarote. Bene amici, oggi tempo bruttino qui a Lanzarote, sono un paio d'ore che già sta piovendo, quindi noi abbiamo deciso di uscire e andarvi a fare il video, anche perché siamo a pranzo dai nostri amici, quindi io vi lascio subito in compagnia del video e come sempre ci vediamo dopo. Ciao!
Bene ragazzi, eccoci tornati insieme. Come avrete potuto vedere, oggi ci siamo praticamente alzati con la pioggia qui a Lanzarote. Nella zona dove abbiamo registrato le immagini, ovvero tra Porto del Carmen e Tias, pioveva e non ci sono stati allagamenti o grandi danni, però guardate un po', adesso la regia vi manda un video di quello che è successo allo Svaies proprio questa mattina. Vai! Bene, avete visto? Alcune zone sono state colpite maggiormente dalla pioggia, speriamo che sia solo oggi e che torni a splendere il sole. Io vi saluto, vi auguro una buona serata e vi do appuntamento come sempre a domani per un nuovo video, sempre qui su Curiosando Lanzarote. Un bacione a tutti, buona serata!